Hai un gatto che si mette a correre all'improvviso come un pazzo? Potrà sembrarti strano, ma ti sta inviando un messaggio. Se condividi la casa con uno di questi piccoli felini domestici, potrebbe esserti capitato di vederlo schizzare da una stanza all'altra in preda ad una sorta di strana euforia. Questi episodi vengono comunemente definiti zoomies e normalmente durano pochi minuti perché il gatto sta tentando di sfogare delle energie in eccesso. Nel dubbio è sempre meglio aumentare le sessioni di gioco, rendendole anche più soddisfacenti. Ma qualora questi zoomies dovessero diventare degli episodi compulsivi, ripetuti dal gatto in modo ossessivo più volte durante la giornata, allora conviene parlarne con un esperto di comportamento felino.